Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale, sono Palom88 e oggi andremo a liquidare questa RTX 3090 Reference. Allora, abbiamo proceduto ad acquistare questo Alpha Cool. Allora, procediamo adesso all'apertura, prima all'unboxing di questo Alpha Cool per RTX 3090 Reference. Vediamo che si presenta in una confezione slim nera molto elegante, manuale di istruzione che appunto attesta cosa uscirà da dentro, backplate, accessori ed infine vediamo qui eccolo qui, il nostro water block. Vediamo che questo è un water block RGB. Adesso andiamo a vedere gli accessori che escono all'interno. Ci saranno sicuramente viti di fissaggio, i compound termici, perfetto, ce ne sono vari di diversa grandezza, le viti per bloccare la fuoriuscita dell'acqua, dobbiamo vedere, la pasta termica, insomma ci dovrebbe essere tutto. Non ci resta che procedere allo smontaggio della nostra RTX 3090 Reference per poterla finalmente liquidare. Procediamo adesso all'apertura, allo smontaggio di questa RTX 3090. Just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Adesso continuiamo a svuotare le viti No, no, nothing can break me. che tengono ancorata la scheda video alle fan. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. Adesso andiamo a rimuovere la scheda dalla pasta termica. Ecco qui. Ok, arrivati a questo punto non ci resta che di questa scheda rimuovere questo supporto del radiatore dal resto della scheda madre.
Ragazzi, allora abbiamo proceduto all'innesto del faceplate al momento, da come si può notare. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Allora abbiamo appena finito di applicare dall'altro lato a questo punto siamo sul backplate, le strisce per dissipare, e adesso andiamo a montare il tutto. Ragazzi, allora ho attivato la pompa del XSPC e adesso sto riempiendo il circuito. Fino ad ora non registro perdite. Vediamo un po' col flash, ecco qui.